Perfetto! A presto! Ora va meglio! Stavo scoppiando là dentro! Cremate pazzi, dinanzi al grande potere dei gemelli cattini! Non siete adorabili, voi due? Fatemi vedere. Dovrei avere qualche cioccolatino per voi. Cioccolatino? Sì! Abbiamo buone notizie. E alcune brutte. Prima le brutte. Stiamo per distruggere le vostre preziose isole. Le buone. Non sarete qui a vederci farlo. Davvero affaticante. Vuoi giocare con la psicologia? Va bene, sbruffone. Giochiamo un po' con la psicologia. Questa è la parte in cui tu fuggi urlando. Avanti. Corri! Ci vediamo, cervellone! Ehi! Grazie a tutti. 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 Tu devi aiutarmi. Cresce gli hai sentiti vogliono distruggere la nostra amata isola, umiliarci e schiavizzarci e rubarmi il cervello. Come invidio la vita semplice degli indigeni che vivono in armonia con madre natura, il nobile cinghiale, l'umile bombo. Grazie a tutti. Tu devi aiutarmi. Tu devi aiutarmi a creare la nostra amata isola, come invidio la vita semplice degli indigeni. Vivono in armonia con madre natura, il nobile cinghiale, l'umile bombo. Tu devi aiutarmi. Tu devi aiutarmi. No! Sì! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.